Questo la essere il sondazzo. La a essere. Anzi le. E gli è. Ma sì, certo. E che facciamo oggi? Ma che facciamo oggi? Beh, oggi devo riprendere un personaggio che molti mi richiedono, da molte parti mi viene richiesto, come si dice? Da molte parti mi viene richiesto, e che è un personaggio sprezzante, un personaggio che si sente superiore a tutti. Sì, è lui, il marchese Stefano Cavagnamero. Sì, esattamente. E allora facciamolo, sì, perché? Ma perché cerchiamo un nome maschile, ecco, e via, e via, ecco, sì, eccolo qui, ecco, il marchese telefona solo per sentirsi superiore, questo è quello che lo fa star bene, no? E anche godere, no? Poi io ora entra in azione, non appena... Pronto? Pronto? Sì, pronto, parlo con signor Giuseppe? No, chi è così allora? Io sono il marchese Stefano Cavagnamero, devo parlare immediatamente con signor Giuseppe, se è possibile. Non c'è il signor Giuseppe. Lei è il figlio, un parente? Ho il genero io. Ah, il genero, no? Posso parlare con lei? Ha voglia? Io ho voglia, sempre voglia di parlare, naturalmente, anche perché parlando con persone, con chiunque, vero? Io mi sento talmente superiore. Com'è? Mi sento Signor G. Chi è? Io mi sembra di aver sentito una lettera dell'alfabeto, vero? Sì. Quella lettera dell'alfabeto vuol dire che io aboro, capisci? Allora? Io sono il marchese Stefano Cavagnamero, sono superiore anche a quel signor G, capisci? Sì, io sono superiore a tutti. No, sei in gamba. Ah, io ho molte gambe, tentacoli veramente. Pronto? Allora, sì. Lei crede di avere a che fare con questo signor G per caso? Penso di sì. Hai ragione. No, perché ti sento spesso alla radio. Capito. Mi hai fregato. Se non lo dicevi io andavo avanti. Va bene, allora no, niente. Perché c'è mio figliolo, visto, è accorto anche lui, ha cominciato a dire chi è che fa. Allora, si leggeva un altro po' la situazione, si faceva diversi quelli della radio. A volte reggerla fa anche bene, a volte no, bisogna farla subito. No. Ciao. Ciao. No, secondo me reggerla non fa mai bene, no? Casomai fa bene ai puzzo, no? Perché se uno poi se la fa addosso andiamo da qualcun altro cerchiamo qualcun altro, evidentemente che non mi conosca, però sì, certamente. Il marchese Stefano Cavagnamero forse, anzi, è più famoso del G, appunto, quindi uno dice il marchese Stefano il G di conseguenza. Attraverso il personaggio si individua il personaggiatore. Pronto? Pronto? Sì, buongiorno, c'è il signor Luigi? Signor Luigi non c'è. Quando posso trovarlo, mi scusi? Perché chi lo vuole? Sono il marchese Stefano Cavagnamero, devo parlare con lui. No, lui non c'è. Se vuol dire qualche cosa a me? Signora, io parlo solo con persone di sesso maschile, capisce? E allora... per una questione vero di superiorità manifesta, capisce? Su Luigi non c'è. Si può pensare qualsiasi cosa di lui. È vivo, è morto, non c'è. Non approfondiamo oltre e andiamo da qualcun altro cercando gli uomini, perché sono indubbiamente gli uomini quelli i quali fanno sbolare, no? Il nostro marchese. Questo però effettivamente non era né un uomo né una donna, ma un robot. Allora andiamo avanti. Ecco qua, mi sembra di aver trovato un nome, sì, il nome maschile che mi serve per fare questa pantomima. È vero, sì, è vero, è una ignobile pantomima. Vediamo qua, Cito però,
Pronto? Pronto, signora? Chi è che parla? Sono il marchese Stefano Caugnameo. Ma perché un vanculo? Oh, non ho detto niente io. Bisogna dare capito. Ho capito perché uno dice sono il marchese perché è un vanculo. Cioè, non ho detto niente di strano, no? Magari con una voce un po' strana, ma è una voce che qualcuno può anche avere. Uno può anche parlare così, no? Non ho detto niente, non ho niente. Non ho proferito parola strana. Non niente. Nemmeno merda. È arrivato fa subito. O no? Proprio. L'ho richiamata, vero? Io l'ho richiamata subito, vero? La signora non vuole rispondere. Queste donne, altro che inferiori, no? Non esistono nemmeno. Quelle vogliono mandare in Parlamento europeo. La donna, chi dice donna dice danno. Qui è un danno, come i pesci hanno un danno, no? No, nel senso che non beccano, non danno, si dice, almeno io sento dire così, un danno o non danno, un danno. Ecco, la signora è stata... Era una lapide, è anche un po' omertosa perché non ha più voluto rispondere. Omertosa! E così. Va bene, proviamo qui con questo che ha un nome, però non è quello che ci serve perché non c'è. Proviamo qui, ma certo, proviamo qui. Ma come è stata proprio immediatamente scortese la signora col marchese? Non si è scortese col marchese, no? Vero? Non si deve essere scortese col marchese. Sì. Questo è un nome molto bello, a volte è anche negro. Chi? Questo? Come anche negro? No, c'è quello bianco, ma c'è anche negro. C'è un famoso film, opera teatrale, libro, metti tutto quello che vuoi, ma Orfeo non c'è. È Orfeo negro, no? Orfeo non c'è. È un momento in cui le persone si stanno allontanando dalla fede. Ecco, sì. La fede è qui. È il telefono, rispondere alle mie telefonate. Ecco, proviamo con questo che è un nome molto più semplice. Provare, pronto Bergoglio? Pronto? Sì? Pronto, buongiorno, sono il marchese Stefano Caugnameo da... Chi è? Chi è? Perché ride, scusi, lei cosa ha da ridere? Io sono un essere superiore, sa? Intanto sono nobile, vero? E lei magari non lo è. Lei forse è nobile? Chi parla? Ecco, sono il marchese Stefano Caugnameo da... Ecco, allora, un signor Roberto abita lì? No. Lavora lì? Scusi, chi parla se no attacco il telefono? Ma io l'ho detto adesso, allora lei è visibilmente inferiore, evidentemente, non capisce. Pronto? Com'era inferiore? Ho l'impressione che oggi non riuscirò a venire a svuotare a Fontanella come normalmente mi succede, vero? Sì, con questi esseri inferiori oggi c'è poca vela, vero? Non danno. Allora proviamo con questo, sì. Poi mi sembrava un luogo di lavoro quello lì, o sbaglio? Ha detto, ha farfugliato Pronto? Pronto? Sì? Sì, buongiorno. C'è quel signor Umberto, per favore. Ma mi ha sbagliato numero? No, signora, io ho fatto questo numero, il signor Umberto. Ma il signor Umberto è deceduto da più di un anno. Mi dispiace molto, signora, e allora non è quello che cercavo io. Io sono desolato, mi scusi tanto. Buongiorno. Il marchese sa essere molto signorile quando se ne presta l'occasione. Purtroppo in questo caso abbiamo perduto un'occasione di telefonata, ma non abbiamo perduto la faccia, nel senso che siamo stati molto gentili e cortesi e abbiamo subito mollato la presa e la signora era fresca vedova. E allora andiamo da un altro signore e speriamo che stavolta è proprio vero. Pronto, parlo con il signor Aldo. Chi devo dire? Sono il marchese Stefano Caugnameo, per favore. Pronto? Ma che è questo naccherino?
Ma chi è questo naccherino che ha pensato un attimo e poi ha riattaccato, poi come ha fatto ha riattaccato. Ma guarda un pochino, ma perché sei morto? Bravo, ma io non lo so. Boh. Pronto? Pronto? Sì? Sì, buongiorno, io prima ho telefonato, un signorino ha risposto e ha riattaccato subito, non so perché, però. Allora, devo parlare col signor Aldo, per favore. Il signor Aldo non c'è, chi è che lo desidera? E allora poteva dirmelo, no? Poteva dirmelo quel naccherino lì, voglio dire. Io sono il marchese Stefano Cavognameo, superiore. Sì? Sono immensamente superiore al signor Aldo e per questo devo parlare con lui per sentirmi bene, sentirmi corroborato, superiore, capisce? Certo, capito. Con le donne io non ci parlo nemmeno, anche perché insomma certo. Ha ragione, guardi. Nascono inferiori, certo. non c'è competizione, mi piace un minimo di competizione, capisce? Io col signor Aldo avrei da fargli una proposta, capisce? Sì, di fare il mio. Anche lui pensa abbia da andare a fargli una proposta. Una proposta a me? Sì, penso di sì, abbia da fargli una proposta. Spero che sia la stessa, io. Sì, di andare a fanculo, penso sarà la stessa. Veramente no, guardi, è triviale, estremamente triviale da morire, guarda, non fa ridere, non fa proprio ridere, vado a qualcun altro, guarda, ma che gente c'è nel mondo, direbbe il G. Davvero sai, ma guarda un po', ma davvero sai, eccolo lì, ecco, ho fatto un altro, sì, ma guarda un pochino, io veramente volevo fare una proposta di un'altra cosa, proponiamolo a quest'altro qua se possiamo, no? Certo. Nessuno alberga in questa magione, no? In questa oscura magione. È per questo che io vado subito a fare un altro numero, ma mentre lo faccio mi accorgo che trattasi di macelleria. Vabbè, magari ormai sarà chiusa, chissà, a quest'ora, l'ora in questo momento della diretta sono le 13:23, fa per dire, no? Ecco, poi sicuramente nella replica sarà un'altra ora, c'è un fuso orario fra le due. Sì. Peccato perché volevo fare il belga. Sì, la macelleria. Mi era venuto in mente di fare il belga, scusa. Vabbè, non importa. Vabbè, d'accordo, per carità di Dio, no? Sì, i belgi con i polli, con certe cose macellate c'hanno a che vedere, no? E ora pare anche gli olandesi, sì, sì, Paesi Bassi, d'accordo, proprio bassi. Andiamo da qualcun altro. Sì. Sì. Bah! Come no? Ma sta gente veramente. Pronto? Pronto, signora? Dica. Senta, il signor Luciano è in casa? No. Ho capito. Da come l'ha detto, penso che non torni nemmeno, vero? Io spero torni, non lo so. No, perché guardi, l'ha detto con un tono a vedova, signora, guardi, io glielo dico, stia attenta come parla, come intona le parole, perché ha detto un no come se non tornasse più, vero? Ma se torna meglio. Ecco, meglio così. No, è vivo allora. Ma io spero, allora, è morto ora in mattinata? No, non credo, signora, non credo, via, non siamo così funebri. Senta, signora, io sono il marchese Stefano Cavognameo. Sì, mi sembra, sì. Devo fare una... Un po' rogna merda. Sì, no, questo è il mio nome e cognome. Guardi, io sono molto gentile con le donne perché le donne, io per me non esistono. Appunto, volevo fare una proposta al signor Luciano. Ho bisogno di uno zerbino davanti alla porta d'ingresso di casa mia. Allora può chiamare lui. Sì, appunto, lui si dovrebbe distendere. Io passo per la strada e pesto tutte le merde di cane, no? E poi mi pulisco i piedi, le scarpe allo zerbino fatto umano, fatto dal signor Luciano.
Luciano, e così godo e sbodo a fontanella, capisce? Se sente gusto fa bene a fare quello che fa. Beh, se il signor Luciano ci sta, io per carità lei di Dio. basta che può darsi che ci stia anche. Sì, perché io sono superiore, capisci? Sì, sono immensamente superiore. Lui non dalle parole che dice lo penso. Lui non lo deve fare per soldi, perché io non lo pago, deve farlo per il grande onore di essere calpestato, non essere superiore. Certo. E poi lui deve baciare dove cammino io. Dove cammina lei? Lui deve Bisognerebbe sapere però chi è lei. Io per la strada cammino e lui mi deve seguire, baciando tutti i passi che faccio, dove passo io passo tutto su merde. Ma basta che lui lo sappia, su merde di cane, sempre, e a volte anche su pisciate lui deve baciare. Benissimo. Poi mi deve lustrare le scarpe, a lei il telefono non lo deve costare niente. No, io sono ricchissimo, signora. Allora ti faccio un bel lavaggio di soldi. Signora, io non lavo i soldi sporchi per sua norma e regola, io li sporco e basta. Pronto? Io ho un allevamento di cani per solamente farmi fare le merde per la strada, io posso calpestarle, poi far baciare tutti i miei passi, le mie orme a questi esseri inferiori. Pronto? Le donne, sempre così, no, non ce n'è una. Io oggi non sono riuscito nemmeno a svuotare, a lanciare il mio famoso urlo, svuoto a fontanella. Non è stato possibile, ma sarà per un'altra volta, domani magari. Ciao esseri inferiori, c'è dal vostro Marchese Stefano Carogna Merda. Se non c'è il soldazzo stasera io m'ammazzo, passerò per pazzo ma me ne porto. Ma se c'è il soldazzo io non mi strapazzo, sto qui e mi sollazzo, non mi rompete.